C'è il bravo Signore per la tua vita, C'è il bravo Signore per la vita, C'è il bravo Signore per la vita, C'è il bravo Signore per la vita, ... Gli sono soliici? ... ... ... ... ... ... ... ... a la ra ora è un lo fra on Grazie a tutti. Grazie a tutti.